Ciao a tutti amici di Matto Scacco, ben ritrovati. Continua questa nostra rubrica cercando di commentare in diretta delle partite a 10 minuti qui sull'ICES. Vediamo un po' che cosa è successo. Sono due partite, o meglio una partita tra due giocatori con un elo prossimo ai 1700 punti che è iniziata così, è appena iniziata. E4 C5, apertura siciliana, alfiere C4. Alfiere C4 a un livello amatoriale mi fa venire in mente un tentativo di riprodurre un'interpretazione di sviluppo della partita italiana. Ok, bene, tante parole in concreto, che cosa vuoi dire? Ok, ci sono delle mosse che sicuramente sono tematiche, tipo cavallo F3, alfiere C4, che vanno bene contro l'italiana, ma sono molto difficili contro la siciliana. Vediamo che cosa è successo in partita. Pedone D6, pedone F4. Ok, pedone D6 non considero che sia la migliore mossa contro quest'alfiere. Ricordate di andare dritto contro di lui. Pedone 6 per fare D5 o pedone 6 per far D5. La partita prosegue, quindi va in questo modo. Il giocatore che vuole attaccare, meglio che lo faccia con il re al sicuro. Quindi questa spinta in E5 mi puzza un po' di errore. Pedone per E5, alfiere per F7. Quanto è creativo il bianco, però quanto il bianco sta rischiando. Sacrificare un pezzo in apertura, o siamo Tal, quindi un ex campione del mondo famosissimo per la sua creatività, o siamo sicuri di quello che stiamo creando. Perché guardate, ok, adesso cavallo G5, mi piangono gli occhi perché questo è un pezzo non difeso. Ad ogni modo, in questa posizione il bianco non ha alcuna fretta di sacrificare i pezzi. Quando giocate soprattutto partite di allenamento, tipo 10 minuti, 15 minuti, non dovete avere fretta di vincere. Alfiere per F7 è come un'ansia continua, frenetica, del tentativo di vincere. E dopo queste mosse, cavallo G5, ok, ho visto lo scacco, però non mi sono accorto che lui mi può catturare. Donna H5 scacco, pedone difende, donna per G5, re G7. Il nero è stato bravo. Il nero qui sono contento per lui perché ha trovato una manovra per creare quello che si chiama rocca artificiale. Qui vedo un altro errore. È facile considerare gli scacchi al re, però è molto difficile non considerarli. In questa posizione il nero ha un pezzo in più, quindi il nero dovrebbe fare così, proporre il cambio delle donne. Se il cambio è rifiutato, sviluppa l'alfiere, sposta la torre, arrocca artificiale, nulla in contrario. Invece questo scacco è come un'ansia continua, ho degli scacchi a disposizione, li devo fare. Sbagliato, questo è un ragionamento che quasi sempre è controproducente oppure perdente. Il re si sposta, il pedone si sposta in E6, pedone D3, alfiere 7. Attacco la donna, ma occhio, ho permesso questo scacco. Col senno di poi si poteva evitare. Forza bianco, vediamo se vedi questo scacco che magari non è vincente, però è molto fastidioso perché obbligherebbe questo re a restare lì in G8. In questa posizione il bianco, che ha un pezzo in meno, che ha condotto il gioco in maniera non correttissima, per non corretta intendo che ha giocato delle mosse che speculano un po', o forse un po' troppo, sull'errore dell'avversario. Ok, questo è il momento giusto per dare lo scacco. Forza bianco, forza Danarviant 1717, dagli questo scacco, prendi questa iniziativa e che tutto vada al meglio. Ad ogni modo, il bianco deve cercare di approfittare che il nero non ha ancora sviluppato questi pezzi. Quindi, cavallo C3 sarà una mossa che dobbiamo fare rapidamente. Ma cosa sta pensando il bianco? Perché l'alfiere attacca la donna, sicuramente è una minaccia, come vedete è una diagonale abbastanza corta, e se noi diamo sempre importanza all'ultima mossa giocata ci accorgiamo inevitabilmente delle minacce in una. Essendo questa una diagonale molto corta, è facile immaginare che si possa che debba spostare la donna. Ma che fai? Perché qui dovresti dare lo scacco. Invece no, se la donna va in G3, il nero dovrebbe fare fuori questo pedone. E qui vedo un altro errore. Ok, queste partite che sto vedendo
mi sento un po' come il professore a scuola che lì con la penna rossa è pronto a segnare tutti gli errori. Cavallo per E5, la mossa che è stata giocata, ma ricordate che il giocatore che è in vantaggio di materiale è ben contento di cambiare, quindi donna per, se mi cambi sono contento, se non mi cambi ho comunque guadagnato il pedone. Cavallo C3, anzi sapete che faccio? Adesso metto soltanto frecce rosse, se mi ricordo come si fa, ok, per segnalare gli errori. Cavallo C3, alfiere D6, l'ultima mossa giocata. E il bianco deve dar noia, deve dar fastidio sulle case nere. Ok, adesso ci riprova. Qua ti do un bel colore azzurro perché stai facendo bene, stai cercando di recuperare da bianco quanto prima hai fatto male, quindi questo ingresso va fatto. Questa mossa invece la coloro di rosso. L'alfiere era un ottimo difensore e ricordate che quando avete mosso i pedoni dell'arrocco dovete controllare le case che si sono indebolite. Ok, questa è la posizione, uno scacchetto glielo darei, oppure alfiere qui, alfiere 3 guadagnando un tempo sulla donna. Sei alla ricerca di una scacchiera in legno professionale? Vienici a trovare su mattoscacco.com, scoprirai le nostre scacchiere artigianali da torneo. Cosa vuole fare il nero? Il nero vuole attaccare questa torre che non è difesa da nessuno e con molta probabilità creare quello che possiamo chiamare arrocco artificiale. Perché si chiama arrocco artificiale? Perché il giocatore, piuttosto che eseguire l'arrocco con una mossa soltanto, quindi sposto il re, la torre si mette a fianco a me, impiega più mosse. Infatti questo re è stato mosso più volte e adesso passa la torre, se re andasse in G8 nessuno si è accorto, abbiamo appena creato un arrocco. In questa posizione le mosse che mi vengono in mente sono due. Ricordate, quando avete la percezione, sensazione di attaccare, le prime mosse da analizzare sono gli scacchi e quindi qua mi sorprenderei tantissimo se non venga giocato questo scacco in H6. L'altra idea che mi viene in mente è dar fastidio alla donna con alfiere 3, non tanto per dar fastidio alla donna, ma per portare in gioco questa torre. Vediamo cosa gioca il bianco. Alfiere 3, ok, questa mi piace. Va bene bianco, hai fatto una mossa che consideravo candidata. Per mossa candidata intendo una delle tante mosse possibili, purché ci siano delle idee dietro. Questa non mi piace, la coloro di rosso, perché ci siamo tolti un difensore. È vero che quella torre era sempre soggetta a degli attacchi, però hai tolto un difensore ed hai permesso questo scacco. Adesso gli scacchi molto forti sono due. Donna F6, pericolo. Anzi vi dico che in realtà Donna F6 contropiede, perché Donna F6 lo si sposta, scacco di nuovo e mi pappo quest'alfiere e con la caduta di quest'alfiere ci sarà anche tanta iniziativa. Vediamo se la trovi. Eccola, Donna F6, adesso faccio il tifo per il bianco, povero lui, era rimasto con un pezzo in meno. E vi dico anche che c'è un tema di matto che si può verificare, che questo con alfiere H6 si verifica un tema di matto che prende il nome di matto delle X. Che significa? Che ci sono due diagonali che si incrociano, perché quando questo re si sposta in G8, mossa obbligata, l'alfiere in H6 crea questa coordinazione. Alfiere H6 vince. Vai bianco. Eccola qui, mi sorprende, mi ricredo su tutto quello che ho detto. Ok, questa penna rossa per segnare gli errori poi alla fine ha portato a questa vittoria. Cerchiamo dunque, appena si conclude la partita, perché il problema per lui è che non può difendere l'ingresso in G7. Se alfiere F8 me lo mangio. Ok, adesso tra poco si conclude la partita, gli diamo qualche altro secondo per fare la mossa, altrimenti vedremo un po' quali sono stati gli errori principali. Ok, il bianco è un giocatore creativo, come avete visto ha sacrificato un pezzo senza alcuna giustificazione, creativo o incosciente, comunque sia, il bianco qui alla fine riesce a dargli scacco matto. Non so se il nero muoverà, però vi tralascio, diciamo, mettiamo da parte questi 6 minuti possibili di attesa del giocatore che con il nero potrebbe vincere il premio mondiale di antisportività. Dunque, alfiere C4 è bella, cioè è un'idea interessante, uno sviluppo possibile, e su questa posizione
quando lui mi attacca devo difendere. Ok, vi dicevo prima premio antisportività perché qui vedo che il nero ha offerto patta, e non in questa posizione ma nella posizione finale che vedremo tra poco. Allora, queste 5 dimenticatela, penna rossa, questa eccola qui, si è conclusa, ha vinto il nero. Dicevo, E5, penna rossa, sicuramente è un errore perché queste aperture del centro non sono supportate da pezzi. Più facile D3, più facile cavallo C3, sicuramente non E5 immediata. E5 è stata giocata, cattura alfiere per F7. Qua vi direi che super penna rossa, super errore, perché questo attacco non è giustificato. Quest'ansia di dover vincere quanto prima mettetela da parte, perché è un errore tipico. È vero che io ho questo scacco, magari voglio giocare in modo creativo, però non è affatto giustificato quello che ho fatto. In questa posizione come proseguire? Probabilmente arrocco per portare la torre in gioco, e invece no, cavallo G5, mossa sorprendente che porta a una semplificazione che raggiunge questa posizione. Cosa dovrebbe fare il nero? Il nero, dicevo prima, che dovrebbe creare una rocca artificiale, e probabilmente la mossa migliore eccola qui. Per quale motivo? Voglio cambiare le donne. Probabilmente arriverebbe forse uno scacco, lo si sposta, e a questo punto devo evitare questi possibili ingressi, però attenzione perché una mossa naturale come arrocco permetterebbe il cambio delle donne. Il giocatore che ha materiale in più semplifica, e a quel punto ciaone, come direbbero da qualche parte. Dopo Re G7, arrocco corto, scacco, penna rossa, errore. Abbiamo ansia di dare scacco, ansia di attaccare, e questa mossa sicuramente non è giustificata. Come prima dicevo, dobbiamo semplificare, e quindi E6, proponendo il cambio delle donne, avrebbe aiutato la strategia. La partita è continuata, adesso è stata giocata E6, e anche se qui, guardate, colpo di scena, donna F6, se va indietro ti do matto, e se viene avanti magicamente interviene l'alfiere dalla sua posizione iniziale. Guardate che fantastica questa coordinazione, un pezzo si trova nella posizione iniziale, muove un pedone e poi sarà il pezzo decisivo. Scacco e si sposta, matto, quindi erroraccio per il bianco che ha mancato lo scacco matto in 2-3 mosse. La partita è continuata così: D3, alfiere 7, qui proponevo donna scacco, invece donna G3, cavallo per E5, errore. Come prima, se abbiamo materiale in più cambiamo, se stiamo soffrendo l'iniziativa del nostro avversario semplifichiamo, cavallo per E5, cavallo C3, alfiere D6. Adesso, quanto dicevo prima, se avete mosso i pedoni dell'arrocco o comunque della zona del vostro re, dovete tenere sotto controllo quelle case, perché saranno motivo di ingresso per i pezzi avversari. L'ingresso in F6 è un pericolo, l'ingresso in H6 altrettanto pericoloso, ed effettivamente dopo questa sequenza alfiere 3, e poi la partita si è conclusa proprio per questi ingressi. Il cambio della torre sbagliato, e effettivamente poi col senno di poi sarà la mossa perdente, perché questa torre, che comunque può essere semplificata, ha almeno un ruolo importante, controlla delle case vicino al proprio re, e quindi dopo questo cambio non ci sono più difensori. La chiave della vittoria arriva con donna F6 scacco. Il re adesso è costretto ad andare indietro, e dopo alfiere H6 purtroppo per lui non c'è più niente da fare. Il matto delle X è lì nell'aria, ed è una tipica coordinazione contro un arrocco, contro una struttura pedonale di fianchetto dove il nostro avversario non ha più l'alfiere. Ok, ci sono tanti errori soprattutto in apertura, però nella parte finale di videogioco la tattica vincente ha fatto la differenza. Ciao a tutti e al prossimo video.